la leva a me la leva a me uno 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 due ma l'ho pulita ma l'ho aperto a casa di un cazzo c'è un beccante i birelli vabbè noi cazzo ciao Titti vai Titti sorridi vai Titti sorridi guarda c'è la menta la tola guarda c'è la menta la menta che fa f***e